Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul mio canale. Oggi sono qua con una delle ultime novità di Trosmart in fatto di altoparlanti Bluetooth, ovvero il T7 Mini, il successore del T6 Mini. Adesso vi faccio vedere quello che troviamo nella scatola. Allora, abbiamo un cavo AUX, il manuale, un cavo Type-C per la ricarica e la garanzia. Qua abbiamo il nostro altoparlante. E adesso vi faccio vedere le differenze col modello precedente. Ecco qua il nostro T6 Mini. La struttura, come potete vedere, rispetto al vecchio T6 Mini è stata rinnovata. Ora presenta un look più bombato. È stata modificata anche la posizione degli altoparlanti. Nel nuovo T7 Mini andiamo a perdere l'audio a 360 gradi che avevamo sul vecchio T6 Mini, mentre sul vecchio T6 Mini abbiamo l'altoparlante posizionato verso l'alto con un radiatore passivo posto sotto. Sul nuovo T7 Mini invece abbiamo un altoparlante posizionato frontalmente e il radiatore passivo lo troviamo dietro. Come dimensioni abbiamo 9,2 cm di diametro sul T6 Mini per 12 cm circa di altezza, mentre sul nuovo T7 Mini abbiamo 9,8 cm di diametro per all'incirca 10,4 cm di altezza. Sul nuovo T7 Mini abbiamo anche un peso inferiore, passiamo dai 560 grammi del T6 Mini ai 496 grammi circa del nuovo T7 Mini, quindi è stato alleggerito. Come potete vedere ora abbiamo un elegante logo Trosmart in vista sul frontale sul nuovo T7 Mini, mentre sul vecchio T6 Mini il logo è posto vicino ai comandi. Il nuovo tessuto adesso è più rigido e sembra resistere meglio all'acqua rispetto a questo del T6 Mini, un po' più leggero come tessuto, un po' più morbido. I comandi sono più grandi e comodi da premere, posti su una superficie gommata come potete vedere, come il T6 Mini, però sono anche un po' più rigidi rispetto a quelli del T6 Mini. Faccio vedere quelli del T6 Mini. Abbiamo sempre il LED di funzionamento posto vicino ai comandi principali, qua, come nel T6 Mini, solo che nel T6 Mini non si vede, è qua, sulla T di Trosmart all'incirca. E anche il microfono, sempre posto vicino ai comandi principali, lo troviamo qua, sul T6 Mini è qua. Microfono appunto per le chiamate e per l'assistente vocale. Come potete vedere sul nuovo modello non c'è più il cordino lungo che c'era sul T6 Mini incorporato, ma abbiamo un cordino piccolo, semplice, elegante, comodo da portarlo in giro, da agganciare a un moschettone o dove vogliamo. Abbiamo anche l'aggiunta di LED multicolore intorno ai comandi. Parlando di comandi abbiamo per l'appunto i 4 comandi che ci sono presenti anche sul Trosmart T6 Mini, più l'aggiunta di un comando per le luci. Faccio vedere i comandi. Abbiamo il tasto Power per appunto, che serve per accendere e spegnere il nostro speaker con una pressione prolungata di circa 2 secondi. Lo stesso tasto ci permette anche di passare dal Bluetooth alla scheda microSD o all'ingresso AUX con una pressione breve. Oppure possiamo entrare e uscire dalla modalità accoppiamento per collegarlo in stereo a un secondo altoparlante facendo 2 pressioni. Abbiamo il tasto Play Pausa che serve appunto per mettere in pausa o far ripartire la nostra musica e anche per rispondere e riagganciare una telefonata con una pressione singola breve. Premendolo 2 volte invece possiamo richiamare l'assistente vocale che è compatibile con Bixby, Siri, Cortana o Google,
Possiamo anche rifiutare una chiamata con una pressione prolungata di circa 2 secondi, oppure in caso avessimo problemi con lo speaker possiamo resettarlo direttamente da questo tasto mantenendolo premuto per circa 8 secondi. Abbiamo il tasto per le luci che serve appunto per accendere o spegnere le luci e per passare tra le due modalità integrate di luci. Entrambe vanno a ritmo di musica, non ho notato particolari differenze. Semplicemente ho visto che nella prima modalità di luce ogni tanto la luce si spegne per poi ripartire, mentre nella seconda rimane sempre accesa e sembra partire leggermente più fioca. Abbiamo i tasti del volume, volume meno e volume più, che servono appunto per aumentare o abbassare il volume con una pressione, oppure per passare alla traccia successiva o precedente con 2 pressioni. Personalmente non mi è piaciuta la gestione di questo comando, perché se dobbiamo alzare o abbassare velocemente il volume dell'altoparlante, non possiamo farlo troppo velocemente o andremo a cambiare le canzoni. Premendoli insieme invece il tasto volume meno e il tasto volume più, per circa 2 secondi possiamo disconnetterci dal telefono a cui siamo collegati, se vogliamo cambiare dispositivo in maniera veloce. Sotto lo speaker abbiamo una base in gomma con 3 piccoli piedini, un po' differente da quella del T6 Mini, che va ad ammortizzare l'utilizzo su più superfici, e ho notato anche che rispetto al T6 Mini questo non saltella in giro anche a volume elevato, anche al massimo volume. Vi faccio vedere quelli del T6 Mini come sono. Sul T6 Mini abbiamo 3 barre praticamente gommate. Finiture e materiali sempre di alta qualità come sul T6 Mini, non ci sono sbavature, sembra tutto realizzato in maniera veramente perfetta. Sul retro abbiamo il cappuccio a protezione dell'altoparlante che è stato spostato in basso rispetto al T6 Mini. Sul T6 Mini ce l'abbiamo qua. Sul T6 Mini diciamo che era un po' morbido e anche molto più sottile, ve lo faccio vedere. Invece su questo T7 Mini è molto più grosso, sembra progettato meglio per resistere all'acqua. Faccio vedere, vedete che spessore. Difatti sul vecchio T6 Mini avevamo una protezione di tipo IPX6, ovvero protetto da ondate, però non sommergibile, mentre su questo nuovo T7 Mini adesso abbiamo una protezione di tipo IPX7, quindi ora è protetto contro l'immersione temporanea fino a 1 metro di profondità all'incirca per un massimo di 30 minuti. Anche la chiusura si presenta molto più salda rispetto a quello del T6 Mini. Per appunto, come nel T6 Mini, abbiamo l'ingresso AUX, l'ingresso micro SD e l'ingresso di ricarica della nostra Type-C. Parlando di ricarica, per appunto il tempo è rimasto invariato da uno speaker all'altro, il tempo di ricarica intendo, è sempre di circa 3 ore per una ricarica completa quando è completamente scarico. Ho riscontrato un tempo proprio appena maggiore alle 3 ore, 3 ore 10, 3 ore e un quarto all'incirca. Ma andiamo ad esaminare le caratteristiche tecniche. Come potete vedere nelle foto prese direttamente dai manuali del T6 Mini e del T7 Mini, queste sono le differenze tra il nuovo T7 Mini e il vecchio T6 Mini. Abbiamo il Bluetooth aggiornato da 5.0 sul T6 Mini a 5.3 sul T7 Mini, senza latenza nei video, più profili Bluetooth come potete vedere. Il codec audio invece è il medesimo, sempre SBC come sul vecchio Trosmart T6 Mini. La portata Bluetooth dichiarata è inferiore sul nuovo modello, impermeabilità come vi ho detto prima per appunto migliorata. La potenza in uscita passa da 15 watt max sul vecchio T6 Mini a 15 watt sul nuovo T7 Mini. Come potete vedere, alimentazione in ingresso calata sul nuovo modello, risposta in frequenza migliorata. La batteria invece è rimasta uguale come capacità, anche se la durata è a favore del vecchio T6 Mini. Entrambe le casse supportano il TVS per la riproduzione stereo. Parlando del lato audio, su questo nuovo T7 Mini abbiamo miglioramenti sia per quanto riguarda la qualità del suono che per la potenza. Il basso vi dirò che adesso è molto più ricco, un vero punchy bass, potente già a bassi volumi di ascolto. Quello che ne esce è un suono più bilanciato e piacevole all'ascolto,
con frequenze alte incredibilmente nitide e di maggior qualità rispetto al T6 mini. Solo in certi casi ho avvertito una leggera copertura nel suono. Inoltre i bassi diventano ancora più potenti alzando il volume e solo nelle fasi finali del volume vanno a sovraccaricarsi, saturarsi un po', andando leggermente in crisi e andando a perdere un po' di qualità. In questo caso ho trovato meglio la gestione dei bassi al massimo volume sulla T6. Parlando di volume, è superiore nel nuovo T7 mini che risulta più potente anche in ambienti esterni, anche se vi dirò che potevano fare anche un po' meglio per le dimensioni. In compenso, anche al massimo volume non si notano particolari distorsioni, se non quel problema dei bassi un po' forzati, che vanno a saturarsi. Direi qualche leggero scricchiolamento sulle canzoni più impegnative, ma tutto sommato non ci sono perdite significative nella qualità del suono. Parlando di sincronizzazione del volume, ho notato che seppur nel manuale venga riportato da Trosmart che la sincronizzazione è compatibile solo con dispositivi iOS, in realtà è compatibile anche con dispositivi Android o almeno con i dispositivi Android testati da me, anche se non completamente. Difatti, se andiamo ad abbassare il volume portandolo al minimo, il volume è abbastanza basso, ma non si riesce a portarlo a un volume molto basso come sul T6 mini. Inoltre, in alcuni casi ho notato che uno o due step nel volume non avevano effetto o avevano effetto minimo alzando il volume. Altra cosa interessante, il nostro T7 mini mantiene la memoria di cosa abbiamo utilizzato, che sia il Bluetooth o una micro SD, e riparte esattamente da uno o l'altro. Abbiamo anche una funzione di spegnimento automatico quando il nostro speaker è scarico oppure quando lo accendiamo senza collegarlo a nessun dispositivo dopo circa 10 minuti. Invece in assenza di musica io l'ho lasciato in stand-by per circa 20 minuti e non è andato a spegnersi, è rimasto sempre acceso. Non so se possa entrare in gioco anche qua una funzione di autospegnimento magari per tempi superiori, forse dopo una trentina di minuti all'incirca. Vi aggiornerò se mi capita di lasciarlo in stand-by per più tempo. Adesso andiamo a vedere, o meglio sentire, il confronto col T6 mini e andiamo a sentire anche il confronto con il nuovo Trosmart Trip. Children used to run and play. Look at all the mess we made. Guess I never know where it went wrong. Sometimes I feel like all that's sad, 'cause we're old and people forget. In this crazy world I don't belong. I see fire burning but I close my eyes. Everything is falling out of place. I see trees ripped from the ground but nobody makes a sound. I see fire burning but I'm fine. No, you're nobody. The future feels so unsure. Don't we deserve more? The burden that you left is way too heavy for me. Do you ever feel like the world would die out? My anxiety's off the roof, I cry out. We have gone too far, take me right now. I see fire burning, but I close my eyes. Everything is falling out of place. I see trees ripped from the ground, but nobody makes a sound. I see fire burning, but I'm fine. You're nobody.
You've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes, don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. Leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna go, I know. Turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. Every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy. Bene, voglio dirvi delle ultime cose prima di concludere il video. Io ho acquistato questo T7 mini su Geek Buying durante il festeggiamento dei 10 anni del sito e grazie a questo l'ho trovato in super offerta a un prezzo di circa 25 euro. A questo prezzo direi veramente un ottimo affare, anche perché il T6 mini costa circa 10 euro in più su Amazon Italia, anche se di tanto in tanto possiamo trovarlo in offerta all'incirca sui 30-28 euro. Potete trovare questo T7 mini se vi interessa anche sul sito di AliExpress, solo che andrete a pagarlo un po' di più, siamo all'incirca sui 34 euro il costo, anche se con i coupon offerti del sito possiamo andare a pagarlo all'incirca anche 4-5 euro in meno. Su Amazon Italia invece non è ancora disponibile. Nella categoria dei mini speaker penso che sia uno dei migliori come bassi, ma anche come chiarezza sonora, in questa fascia di prezzo per dimensioni. Inoltre ha molteplici modalità di utilizzo, ha delle luci integrate veramente gradevoli, una batteria dall'ottima autonomia, l'impermeabilità, abbiamo la possibilità di aggiungerne un secondo per ricreare la stereofonia, microfono integrato per le chiamate e per richiamare l'assistente vocale. Se aggiungiamo che costa anche poco, secondo me vale la pena l'acquisto. C'è anche il Trosmart Trip, il volume leggermente più alto e maggior spazialità sul Trip, anche se i due speaker nel Trip, integrati nel Trip, hanno una distanza diciamo davvero ravvicinata, però una carenza di bassi, soprattutto a medio-bassi volumi di ascolto, che mi fanno preferire decisamente il nuovo T7 mini. Secondo me, se lo trovate in offerta, è ancora un valido altoparlante il nostro T6 mini. Se invece volete avere le ultime novità, diciamo, o aggiornare il vostro T6 mini, vi consiglio appunto questo T7 mini. Se invece volete spendere qualche euro in meno, c'è anche questo Trosmart Trip, che non è male per il costo. Io vi saluto, spero che questa video recensione vi sia stata utile per avere un'idea migliore di questo altoparlante anche nella scelta dell'acquisto. Porterò sul canale anche qualche confronto con altri altoparlanti di simili dimensioni, diciamo, e prezzo, e magari un confronto anche all'esterno. Noi intanto ci vediamo nella prossima video recensione e un saluto a tutti!